Preghiera della Sera Padre Santo e Misericordioso, ora ripenso a questo giorno appena trascorso al bene che ho ricevuto dai miei fratelli e a quel bene che io stesso ho potuto fare loro. So che non tutto è andato come tu chiedevi e di fronte a te io riconosco la mia debolezza e i miei errori. Perdona mio Signore, accoglimi tra le tue braccia e convertimi. Amen Grazie